Pareggio a riti inviolate allo stadio a Ezio Scida di Crotone tra il rosso-blu padroni di casa e la Turris che così torna a fare punti dopo due sconfitte consecutive. I calabresi partono bene con Tribuzzi che prova da fuori area ma palla sul fondo. La partita la fa sempre il Crotone, forte della superiorità tecnica. Petriccione sfiora il gol da calcio d'angolo ma Fasolino sventa. La Turris si vede al 25esimo con Miceli che crossa in area dove Leonetti manca di poco l'impatto vincente. Al 35esimo gol annullato a Tribuzzi per fuorigioco. Allo scadere ancora Fasolino salva in uscita su azione pericolosa di Vitale. Nella ripresa sono sempre i pitagorici a creare occasioni pericolose con Gomez che da due passi centra il palo al portiere battuto. Successivamente è Cuomo a tentare il colpo di testa che però solvola la traversa. Alla mezz'ora è chi ricorda andare vicino al golo dopo una serie di dribbling ma è ancora Fasolino a salvare il risultato. Duello che si rinnova all'ultimo minuto di gioco ed è il nuovo il portiere Corallino ad avere la meglio con un gran volo a deviare in angolo. Finisce con un buon punto ottenuto sul campo di una delle pretendenti alla promozione in serie B anche se la classifica resta deficitaria. Prossimo impegno sabato nell'anticipo serale dove a Ligori arriverà l'audacea Cerignola.